E di nascosto di mamma e papà Ma queste strade così torte di spacciutte e fango Buttano di casa per le vie, macerie, clorture, immondizie, scopature delle case, avanzi di cucina e sozzerie Il capitano potrebbe fare qualcosa per il decoro della città Sì, almeno delle vie principali, ormai è impossibile uscire a piedi Per non sporcarsi bisognerebbe muoversi in portantina O a cavallo Sentele le contesse che le si lamenta E allora, facca noi le stane sopparassi Sare da me tu a far qua Deve le far fai sopparli Sì, signori, io come canto Parliate, non muovo neanche la cua Ma è proprio necessario uscire fuori dai fonti? Provenanzo ci sta aspettando nel conflitto di Santa Maria e Morga Ma potevamo invitarlo da noi per investire Mangia tanto volenzieri Fiore, frati e compagni Che piace mai Che piace predicar E poi, con questo tempo, e se viene da piovere Per da piovere! Ma quando piove, le strade diventano una quadrure di spango Ed è impossibile camminarci E guarda che due Gerona, torniamo indietro Andremo un'altra volta da Fravenanzio Vada, gira! E se vuoi camminare per la costruzione di quella brutta e caccia sull'essimile? Cosa ti fai a dito? Non è la mia nonostante per far confessarsene Va a fare i skate? Ecco, piove! E il piove, il piove! Oltre me va a cucinare la donna Tante delle ciabacche Sì, e lei va! Anzi, anche la ciabacche Potevo! Ma ancora di sì? Io spero che io stessi Non potevamo andare Mi, invece, occhi nio Potevamo andare in mani invece che ciaccolare Sì, ho visto che ciaccolare Sì, ho visto che ciaccolare Potevamo! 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 Anzi! Potevamo! Eh, scusate, scusate, scusate Potevamo!